Nella domenica dei tre derby, la Sant'Egidiese rallenta la sua corsa con il Trivento, ma mantiene la vetta della classifica. Non approfitta infatti del mezzo passo falso dei vibratiani la Civitanovese, fermata a sua volta dalla Recanatese. Salgono invece Atessa Val di Sangro e l'Aquila, adesso rispettivamente seconda ad un punto e terza a due, dopo i successi nei derby con Morrodoro 3-1 e Miglianico 3-0. Rachini, Miani e D'Angelo firmano la vittoria dei sangrini, mentre i rossoblù del capoluogo sono trascinati dalla splendida tripletta dell'inossidabile Totò Sparacio. Un pirandelliano teatro dell'assurdo è andato in scena tra Angolana e Chieti. I teatini, in vantaggio di due reti e in superiorità numerica per l'espulsione dell'angolano Bassano, si fanno riprendere negli ultimi 5 minuti di gara dalle prodezze di Pagano e De Matteis, favorite dalle dormite dei neroverdi Mucciante e Pepe. Alla fine i 300 e passa sostenitori al seguito della truppa di Vivarini fischiano sonoramente. Nella parte destra della graduatoria, piccolo passo in avanti per il Casoli, che è costretto a rincorrere il 100 buchi. Vince il canistro, sospinto dall'argentino Leccese, nella rimonta sul fanalino di coda Montecchio.